Anche il mio, ma a me non interessa prendere acqua, è il mondo che piange Dannazione, questa città è cambiata, ma io sono qui per farla tornare ai fastidi un tempo Io sono Mac Pipponi e questa città sarà mia Dove sei ancora, Pianto? Sto prendendo un casino di acqua per colpa tua, sto rovinando il nuovo completo Cosa? Nice try, oh no! Pianto, eccomi, possiamo andare Hai anche rotto, cosa è successo, cosa mica è successa alla macchina? Cazzo hai fatto questa macchina? E ti metto in prima persona, guarda, oddio Aspetta, so come si faceva a mettersi, oh ecco Non guardarmi, lo guardo fuori dal finestrino Ok, non è proprio un posto da Mac Pipponi Quindi hanno anche la coca, quella, la Sunny Drink La sopa, il Blox, il Blox, Roblox, collaborazione Ok, andiamo qua Aspetta, provo a fare un selfie Oh no, how many times in one month? No, perché? Edic, pianto No, non farlo, non farlo, dannazione Lascia andare quella pistola immediatamente Non è ancora notte, non è tempo Non è il momento, pianto Ma ci sta dando soldi Fantastico Ciao bello Ti sta postando e non è anche follow-up Ma sei per casa di Twitchumerang, Tony G No, l'hai ucciso, pianto No, puoi prendere il fucile Prendere il fucile e mettere il fucile e ti sparo Ok, però ce ne andiamo Va bene, ok Mi fido di ciò che dice Oh, pianto, abbiamo un problema Ma che cazzo fai lì al bacco Mi stanno sparando addosso Muoviti Fa culo Buona fortuna, pianto Mamma Andiamo, andiamo Buona fortuna, pianto No, sono morto Mi hanno sparato, pianto Salva il mio calabere Che cazzo fai, pianto Non ti hanno ucciso Adesso mi sono respawnato Come hai fatto ad aver quel bazooka? Ho comprato 75 mila dollari dal pelato di Ammurishol Qua c'è un poliziotto, vieni, facciamo il prank Facciamo un prank It's a prank, bra Mi stai guardando? Eh, no, però vengo a prenderti Ah, ok Aiutami dall'esterno No, visto che mi hai ucciso ti consegnerò la legge Altro che aiutami dall'esterno Stai pronto, pianto È notte ormai Il lato oscuro di Mac Pipponi è uscito fuori Lasciatemi passare, dannazione Sono Mac Pipponi Ma ogni tanto, siccome sei online, ti muore il microfono Oh, sono scappato Dannazione, vieni qua La legge è arrivata a prenderti Batman Più o meno Sono Mac Pipponi, non Batman E ricorda il mio nome, dannazione Lasciate fare a me C'erò sottotiro No, no Mi sono dimenticato come si fa a mettersi dietro le robe Perché devi infierire sul mio cadavere Non è un problema Mac Pipponi non conosce la morte Solo la sofferenza Non è la stessa cosa No La morte è un sollievo, pianto Perché mi hai sparato due volte Come ti permetti? Dai, dai Spara Spara se hai il coraggio Dai Oh mio Dio Oh mio Dio Non sono con lui Non sono con lui, ve lo giuro Oh no Ecco, Rastecco Non sei complice, mi dispiace Beccati questo Il tuo arci nemico dei Darko Music Attenzione Arci nemico Oh, cosa ho fatto? Ho ucciso un criminale Signori della giustizia Spettetela di ricorrermi Sta che stanno venendo a prenderti Ok, ok, amici Siamo di nuovo colleghi Basta spararsi Basta spararsi Non mirare verso me In un attimo Ok È una macchina della polizia Vedi Io sto dietro Non mi piace stare sulla destra Sto male poi Ma tipo, si può anche Si possono fare delle missioni? Eh, sì, sì Quando sei alla guida Pianto Cosa hai fatto? Sono anche dietro Non posso guidare Ho sbagliato, scusa Ho premuto F Comunque, mentre sei alla guida Pianto, ti giuro C'è il microfono Il tuo microfono che muore Sali, pianto Prima che sia troppo tardi Aspetta Ecco vai No, ma non andare di qua Anch'io so dove andare Anch'io so dove andare Maledetti cari Meritate la morte Che è successo? Vai senza di me, pianto Sono morto Giuro, eh Hai giurato Giurato Mamma mia, che tamarro che sei Quella più tamarra Come cazzo qui di pianto? Scusa la frizione Ok Non sei abituato alla 350 z Complimenti Oh, per poco si è morti E questo posto? D'almaledizione Pianto che mi hai portato È notte Devo tirar fuori la rabbia io Ecco Stai sparendo Com'è sei sparito? E te l'ha Sei sparato Ma Non posso Ah, ok, invito Pianto ti ha invitato nel suo ufficio? Mamma mia Too edgy for me È il tuo ufficio questo? È il tuo ufficio? Pianto Inc Mamma mia Non posso tirar fuori la pistola qua Ehi, salve signorina No Le segretarie Sa com'è Sono sempre interessate Non mi caga questa No Guarda, c'è la uia Ah, non è la uia La uia Vieni qua, pianto Guarda la città Lo vedi? Lo senti questo odore? Che? Odore di sporco Odore di sudore Non di sudore Di suddici Volevo dire Ah, forse Forse ero io Che puzzavo In effetti Lo dicevo Vuoi un bicchiere di whisky? Offrò io Grazie, grazie Oh, ho sbagliato Bicchiere Un po' di Un po' di Quello è vodka Purissima La mia gola è in fiamme Quasi quanto la mia anima Le missioni Aspetta Però la moda in cui si siede ora Sembra un po' A doppio senso Profumi di pulito Pianto Grazie Aspetta Intanto do un'occhiata alla città È diventato CEO Malevati Forza, vieni Devo andare a cuore della roba Arrivo, arrivo Come mai è il nome rosa? Ricordi, farò qualcosa As long as it's live As long as it's legal Ha confessato Pianto La tua segretaria Ha confessato il suo amore per me Per te, ok Ci vediamo Ci vediamo dopo Bella Sono io che la pago però Io la pago in altro modo Lascia fare Oddio Chi era qua? Ma era Mifune Era Mifune Fermati Veramente Mifune Veramente Oddio Oddio Che cazzo è Mifune Che cazzo è Mifune Come mai sei così? Cosa è successo? Perché sono Pianto Che minchia hai fatto Pianto What? Dannazione Questa città è più pericolosa Di quanto mi ricordassi Anche una macchina forse Ah no È esploso il pulmo Ok però Concentriamoci sulla missione A prendere i primi contrafatti Peni contraffatti? Sì Io non voglio avere niente a che fare Con i peni Oh Sono quasi morto Attento Fermati Questa macchina è mia Oh Scusa non volevo spararti Vai alla polizia mamma mia Non sbaglio Come mai quelli Stanno cercando di venire a prenderti Ah no Stanno scappando da me Ma togli l'arma Ma c'è un tizio Attento Però là mi sa Sparai sparai Non è affidabile Chi? Quale? Oddio Oh Ok va bene Non fai domande Via via Rischiamo di venire massacrati Da questo mi sa Come ho detto Questa città non è più sicura Quanto un tempo Perché non riesco a entrare Non posso entrare F Mi fune morto Un'altra volta No non mi fa entrare Pianto Si vede che non condividiamo la missione Ti proteggo io Ti proteggo io Pianto non preoccuparti Tu vai No aspetta un attimo C'è lì in parte Ah son morto Vai L'hai pagato L'ha preso L'ha preso Yep Arrivo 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 Sono qua Sono qua Monta in macchina Oh shit Non ti ho preso Oh zio Oh è là dietro Vai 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 Contromano fra l'altro Oh shit Non è Siamo sotto il suo livello In questo momento Io sono come la mafia Che bello La mafia cioè Onesta Maremma Non salire Potrebbe alcune dove entrano gli immigrati Può essere Spazio ce n'era Erano rispettati perlomeno Minchia Minchia sei finito Sei sopra o sotto Io sono sopra sopra Ma non salire Ti ho detto Maledizione Pianto Perché Stai giù Vai giù per piacere No Smettila Best friends forever Oh we punish We punish Oh Ok ok basta Aspetta Basta La rigiardo La rigiardo La ferma Oh Eh aspetta Non devi uccidere Perché Infatti Non voglio Non voglio ucciderti Guarda Sono calmo adesso Ma perché Perché ti sei messo Quei jeans Attillati Sei inquietante Erano più economici Ok Facciamo un esercizio Di fiducia Io adesso mi lancio E tu mi prendi Ok Ok No qui sotto sotto Devi stare però Ok vai Più sotto Sei stralontano Ah ok Prendimi Mi raccomando Prendimi però Mamma mia Quel panorama Si In effetti Son bellissimo Maledizione Il panorama Come si chiama Questa città Perché Smettila Era un momento Un momento Mi fune Mi fune Col carro armato Facciamo un prank Facciamo un prank Ma si dai Facciamogli un prank Come hai fatto Ah Che sono vivo Stiamo per affogare Non so Come si fa a salire Sto per morire Ti prego Vabbè è finita così Con S comunque Maledizione Non mi hai detto Come si si riasuscitava Eccolo mi fune Se ne va Maledito Oh mio dio Oh mio dio Pianto Paura Ma si Però lì Non preoccupare Ma se non c'è La fortiera Ma si E che tanto Non servono Il portiere Ma c'è dietro qualcuno Ops Ma basta Le chiamate Che è sto Tony Basta Come Telma e Louise Come Telma e Louise Ops La radio Ah la sento anche io La radio Se la accendi tu Che schifo Di radio è La smetti Di sparare Ai poliziotti Per piacere Mi hanno preso Una ruota Sì Non riesco più A tenerla Sta macchina E' un'altra E' un'altra Se mi vuole Aspetta Non lo scoprirà Niente Oddio c'è uno Siamo a tre Sì ma Basta Tanto è la fine È la fine Pianto Non c'è più Non c'è più niente Per cui Per cui Va la pena Vi prego Non uccidetevi adesso Non c'è più niente Per cui Va la pena Combattere Pianto Ci vediamo In paradiso Non c'è più niente Non c'è più niente Non c'è più niente Non c'è più niente